Amen. Gloria a te, Signore. Dobbiamo dare i benvenuti a quelli che si connetteranno insieme a noi. Stasera siamo in serata di preghiera. Il Signore è qui in modo straordinario. Dio vuole fare delle meraviglie. Non so cosa hai di bisogno, ma quel Cristo che io predico dà più di quello che io e te possiamo avere bisogno o chiedere. Dio dà, oggi l'ho detto nella preghiera delle 5 di mattina, Dio dà denaro. Non sentiamo questa predicazione, i nostri pastori, i nostri padri, ma è buono che si dice, colui che è padrone del cielo e della terra, colui che è padrone di ogni vita, non può dare denaro, colui che ha creato la bocca non parla, colui che ha creato gli occhi non vede, colui che ha creato l'udire non sente, questo dice la parola, Dio dà denaro, Dio ti mostra che attività fare, Dio ti mostra in che paese andare, Dio ti mostra con chi allearti. Dio guida, non è solo le cose che girano sotto il mare, dammi un amen. Ti dico che Dio dà di più e Dio non c'è maledizione. Ti dico che Dio dà di più e non c'è incantesimo e imprecazioni. Ti dico che Dio dà di più, i tuoi figli, nipoti, prenipoti sono liberi. Dopo di te non c'è reclamazione. Alleluia. Dio ha reso Saul re. Saul non era re, non c'era re in Israele. Saul non curava le pecore come Davide. Saul curava gli asini. Lui curava gli asini di suo papà. Vai a leggere la scrittura. Cosa è andata a cercare? Quando è andata a offrire un dono al profeta, gli asini di suo papà. Era quello che Saul curava e Dio l'ha reso re. Amen. Dio ha reso Giuseppe governatore. Dio ha reso Esther regina. Deborah era giudice. Sai cosa vuol dire giudice? Era istruita. Dammi un buon amen. Non era solo profetessa, ma tutto ciò che era burocrazia, carte, mi capite? Si andava dalla Deborah. Tante volte si è presentata la profetessa Deborah come per vergognare Israele. No. Era una che si sedeva sotto la palma. Era una che sedeva la palma qui all'olio. L'olio rappresenta il suo santo. Deborah era sempre lì. Deborah non aveva un piede dentro e un piede fuori. Deborah era resa tutta a suo Dio. E non c'era qualcosa, amen, alleluia, che in Israele si faceva che Deborah non era una benedizione. Che tu sia Deborah, che tu sia Giuseppe, amen, che tu sia Esther, nel nome di Cristo Gesù. Amen, alleluia. Dio ci trae, ognuno di noi, delle situazioni un po' bizzarre. Veniamo tutti da lontano. Amen, alleluia. Ma profetessa ha fatto, io ormai sono compromessa. No, Cristo ha la soluzione. Ogni compromesso falso che Satana può presentare a me e a te, nel nome di Gesù. Vogliamo cantare, perché canti ci passeremo subito alla parola. Amen, alleluia. Grazie a te Gesù. Alleluia. E pregheremo. Stasera se sei venuta non sarai comoda, pregherai, lo dirai Dio. Da cantare, amen, alleluia. Questo cantico qua è 716. Gesù Cristo è tanto grande. Gesù è grande. Ho dato la testimonianza delle donne che vivono negli Stati Uniti, in Inghilterra, oggi hanno delle creme di bellezza, tutto le fragranze l'ha mostrato il suo santo. Amen. Allora tu puoi fare un'attività e cosa ti dici? Chiudi quell'attività. Chiudila, perché ci sono delle attività che ti possono allontanare dal suo santo di Dio. Dammi un buon amen. E Dio ti mostra che attività fare. Ognuno di noi siamo uno strumento. Credo che gli strumenti che umani hanno creato non sono tutti uguali, non è tutto cacciavite. Amen, alleluia. Tante volte andiamo a cercare uomini e donne che invocano come al tempo di Saul dei spiriti affinché dicono delle cose, ma Dio dice più di questo. Dio dice più di questo. Amen. Dio dice anche quando sei stata elementare, chi ti stancava, come si chiamava, in che paese, città, Dio dice di più. E tutto quello che Dio fa è gratis. Amen, non devi pagare dopo. Quando quella fine di invocare gli spiriti, mi sa che Saul l'ha pagato. Amen, è tutto gratis. Non hai bisogno di avere le cose strane in camera. Ho le cose strane. Alleluia. Non voglio parlare stasera. Voglio parlare di Gesù. Amen. Hai solo la Bibbia. Ma c'è potenza. Amen. Cantiamo insieme. Gesù Cristo è tanto grande.
e non sappiamo di confesserà. Entrate nel processo del matrimonio. Se lei sta in processo della televisione, che ha fatto la sua benedizione, dice che quella televisione per serviti, Padre, tutto ciò che ha bloccato ora, quella liberate. No, dice tu. La consacro a te, Signore, la consacro a te. Tu me l'hai portata, la consacro a te. Ogni riclamazione, ogni legame che la portava, cessa ora. Io lascio
problema, ma la soluzione è Cristo Gesù. Gesù può ogni cosa. Amen, alleluia. Gloria a te, Signore. Santo Dio è. Alza la tua voce dall'ode. Alza la voce dall'ode nel nome di Gesù. Alza la voce dall'ode nel nome di Gesù. Alza la voce dall'ode nel nome di Cristo Gesù. C'è potenza nel nome di Gesù. C'è liberazione nel nome di Gesù. C'è ristorazione nel nome di Gesù. Non è tutto che si fa con digiuno e preghiera. Non è tutto digiuno e preghiera. È il digiunato e pregato, le situazioni non cambiano. È il digiunato e pregato e vegliato. Amen, alleluia. Ci vuole la liberazione sul santo. Ci vuole la liberazione sul santo. Amen, alleluia. Ci vuole le unti scelte dall'Eterno. Amen, alleluia. Non scelte dagli uomini, ma scelte dallo Spirito Santo. Come leggiamo nei Atti degli Apostoli 13. Non hai digiunato, hai pregato, amen, alleluia, hai vegliato, ma le situazioni non cambiano, amen, perché devi connetterti, sono le unti che devi essere connesso. Quando Dio ti dà di connetterti, non si attacca, amen, perché sono una sorta di benedizione per te. Tu attacchi, dice Samuele, dice al re Israele, tu attacchi, Signore Padre, li devo attaccare, no, dagli del pane, dagli dell'acqua, non si attacca, non è tutto che si attacca. Quando la tua parola di pensione non si attacca, si ringrazia Dio. Ma non importa come sei messa. I siriani arrivano e Dio prega il re del cieco e dice non è più l'uomo che cercate, e gli manda il primo re, capitolo 6. E il re di Israele dice padre mio, li devo attaccare. Dice no, dagli del pane, dagli dell'acqua. Non è tutto che si attacca, devi discernere. Devi discernere. Ci sono delle porte di benedizione, ci sono delle porte quando il nemico dirà no, è finito, una sola persona può dire no, io non permetto che vada, e la persona non va. Israele non sono uomini scelti dagli uomini, sono uomini donne scelte da Dio. Non so se parla qualcuno stasera. Se noi leggiamo negli Atti degli Apostoli 13:2, dice Paolo, e cosa ha detto? Mettetemi da parte. Amen, vogliamo aprire Atti degli Apostoli 13. Rimaniamo nell'atmosfera di adoratori. Atti degli Apostoli 13:2. Chi ce l'ha? Lo lega velocemente. Mentre celebravano il culto del Signore e digiunavano, lo Spirito Santo disse: mettetemi da parte Barnaba e Saulo per l'opera alla quale li ho chiamati. Oggi ci sono tanti unti perché la chiesa è bella, la chiesa è grande e non c'è il pastore. Ormai a 70 anni abbiamo bisogno di un pastore. Si prendono giovani che è molto simpatico, carino, fa ridere tutti, è cortese, come si dice in italiano, è cortese, e ci dice no, ma per me, ma per me, ma allora lo votiamo, sì lo votiamo. Non hanno chiesto al Signore, è Matteo Giuseppe. No, perché è carino e poi è simpatico. Poi quando hai bisogno di lui in qualsiasi ora vieni. No, tu non lo conosci. I regni lo scusa solo Dio. Amen, alleluia. Allora riprendo, fratelli e sorelle mie, non è tutto che si attacca. Devi dire che è come dire andiamo a attaccare, andiamo a rubare qua. Sì, se vuoi andiamo in 5 porte, il sesto no. Perché? No. Lì non toccare, perché non so come vada. Se va male posso picchiare lì, posso avere l'aiuto. Non so se parla qualcuno. Io ho imparato questo nel ministero. Quando ero sempre sorella non avevo capito, ma ho imparato. Ho imparato a onorare i padri spirituali, le madri spirituali. Sono delle benedizioni di Dio. E ho dato una chiesa che digiuna e prega, una chiesa che è giusto, perché si sa, fratelli e sorelle, si sa quando lui è dentro o no. Dammi un amen. Non stiamo lì a guardarci un po' bisogno. Non c'è più tempo. Gesù sta tornando. Si sa se lui è di Dio o no. Amen, alleluia. Se sono i figli di Aarone, o hanno sentimento di Pietro, o sono resi totalmente a Dio, si sa, questi vanno protetti. Perché quando gridano Dio ascolta. Quando piangono Dio ascolta, quando si trovano per terra Dio ascolta. Tuttora nel 2025 Dio ascolta. E lo Spirito Santo che dice, dopo che hanno digiunato, mettetemi da parte Barnaba. Chi è che rivela al re, attraverso nel libro di Isaia, che come bisogna guarire il re, che era colpito di luce. Amen. È lo Spirito Santo, ma attraverso un profeta. Amen, alleluia. Gloria a te. Ci sono delle persone che sono malate, sono in diretta, lo dirò. Hanno cancro.
stanno facendo, come si dice, fiso? Sì, non ne hanno neanche bisogno. Attraverso la rivelazione si dice il problema. Hanno fatto tutte le medicine, hanno fatto tutto, ma la cosa è là. E non avevano neanche bisogno. Attraverso la rivelazione il Signore li libera, così, un attimo. Dio guarisce, Dio libera, Dio ristora, Dio salva. Il Dio che si usava del profeta Isaia, il Dio che si usava del profeta Nathan, che non c'era la terrazza di Davide, e non ha visto che Davide ha messo l'occhio su un'altra donna che non era suo. Il profeta era tranquillo a casa sua e dice c'erano 2 uomini, uno ricco e uno povero, e comincia a spiegare a Davide. Davide dice quel ricco deve pagare 4 volte. Davide ha pagato 4 volte. E vado oltre con te. I profeti tu non hai bisogno, non li devi attaccare, sono una grazia di Dio. Non li ho mai avuto fin quando Dio non mi ha chiamato. Profetizzavo già come sorella. Profetizzavo, avevo le rivelazioni e pregavo tanto per l'unto di Dio, perché tante cose il Signore mi mostrava di pregare per Lui, come sto pregando per te, che mi attacchi. Dammi un amen. Amen. Oh, dammi un buon amen. Amen. Alleluia, sono appena tornata. Si prega per le sorelle. E Nathan dice a Davide, sei tu quell'uomo. Eliseo dice a Gehazi va a prendere tutte le cose che non bisognava prendere. Perché lo Spirito Santo aveva comunicato a Eliseo che la lepra che aveva tolto su Naaman era sui suoi beni, il suo denaro, i suoi vestiti. Non è tutto il denaro che si prende. Oh, che chiesa è, che serva di Dio è. Non la sopporto, mi è antipatica. Un domani ti servirò. Un amen. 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 Io sono attratto a quei 100 o quei biglietti verdi. No, io sono attratto a Gesù. Io voglio Gesù. Quei biglietti rimangono qui. Fammi vedere una bara, 600 euro è entrato dentro. Dammi un buon amen. Alleluia. Eliseo dice, Gehazi, dove eri? No, ero andata a dire, dice, Gehazi, tutti gli anni che sei stato con me, non sai cosa vuol dire lo spirito di profeta. Lo spirito di profeta. Dio rivela ogni cosa in tutto il mondo. Non dico all'Italia, tutto il mondo. Israele, l'America, vuoi che vada avanti? Ai suoi profeti. Non c'è qualcosa che Dio non rivela. Tu leggi la parola, però può darsi che non la conosci. Il libro dell'Apocalisse, l'ultimo capitolo. Ma non rivela per umiliare. Rivela per riprendere. Quando tu ami, riprendi. E tante volte, vedete sorelle, ci sono delle donne che sono state liberate perché rubavano. E dovevano assassinarsi perché io rubavo. E lo spirito che li portava a rubare non poteva più stare, come se è stata scoperta. Non so se mi faccio capire. Oh, le mogli dei pastori che hanno bisogno di liberazione. Allora non sentite che sto parlando di te, non sto parlando di te, lo sto insegnando. Anche a quello che sono in diretta. Allora Eliseo dice a Gehazi, il mio spirito non era con te. Non è Eliseo che ha mandato la lepra a Gehazi. Attenta, leggete bene la parola. E sono le cose che lui ha preso. Perché la lepra era su quello. Non bisognava prenderla, lui doveva riportare in Siria. E tante volte dice, no, io ho paura dei profeti. Anche ci sono dei profeti che dicono delle parole spaventose. Dammi una me. I 3 colleghi, lascia stare. Amen. Ma la lepra era in quella. Dal momento che lui l'ha preso con l'imbroglio, con la furbizia che non è nello Spirito Santo, che non sono sentimenti in Galati 5:22, ma sono sentimenti dell'anticristo. La lepra è venuto direttamente. E Eliseo le rivela che non solo a lui, perché papà era arrabbiato, ma su tutta la sua discendenza. Ma non è Eliseo, È come se tu leggi la parola, sembra che Giacobbe ha lavorato 7 anni per Rachele e 7 anni per Lea. No! Giacobbe ha lavorato per Rachele 14 anni. I 7 anni era per avere Rachele. L'hanno fatto bere tanto vino, hanno fatto entrare Lea. E deve ancora rilavorare per avere chi? Rachele. La prima era per avere chi?
La seconda era per avere chi? In totale quanto è per Rachele? A 12 anni. Non è Eliseo che ha liberato la maledizione su Geasi, ma è le cose che lui ha preso. Ci sono delle cose nella casa di Dio che non è della profetessa Fatima, è di Dio. Daniele non ha deliberato niente a Baldassar. Dico bene il nome? È Baldassar. Vai a leggere la parola. Daniele viene e dice perché quella mano era lì a scrivere. È Dio che è geloso delle sue cose. Le cose che tu vuoi entrare per prendere, Dio è geloso. Immagina che io entro nella tua stanza, apro il tuo armadio e prendo i tuoi profumi, prendo le cose importanti tue che tuo padre, tua madre o qualcosa di importante ti ha dato. Come ti sentirebbe? Così anche lui, perché lui ci ha creato i sentimenti che tu e io abbiamo, anche lui ha. Le cose che tu vuoi prendere qui non sono mie. Io ho la mia casa sistemato bene. Sì, quando finisco io vado via con voi. Sono suoi. Tu non stai attaccando le mie di cose. Le mie quando sono importanti li metto in banca. Vai in banca a attaccarli. Tutte cose che sono qui sono sue. Li vedi sono belli, sono suoi. Serve ai suoi figli che dormono sui cartoni. Tu dormi bene ma sei golosa. Serve ai suoi figli per avere dei vestiti dignitosi. Quello che tu vedi ti luccica gli occhi. Serve ai suoi figli, non alla profetessa Fatima. Io sono solo che una serva e basta. Lascia perdere. Amen. Alleluia. Grazie a Gesù. Vogliamo aprire le nostre Bibbie. Il tempo non è favorevole. Apriamo primo Re 3, 16, 28. Inviterò tutte le persone di venire. Siamo tornati dalla Francia. Avevamo una conferenza lì di una settimana. Abbiamo avuto dei pastori d'Inghilterra, dell'Africa, degli Stati Uniti, un po' dappertutto. È stata una conferenza di benedizione straordinaria. Abbiamo vissuto il soprannaturale e quotidiano. Amen, alleluia. Dio ci ha dato anche a me e lui, mio marito, un riposo. Vogliamo ringraziare il Signore per come il Signore ci ha coccolato là. Amen. E non avevamo vieni fratello, non avevamo le nostre macchine, sai quando vai all'estero non è che le tue macchine, ma chiunque ci prendeva gratis. Amen. Alleluia. Lascia a lui. Veramente vogliamo ringraziare il Signore e vogliamo ringraziare questa Chiesa. Non solo il mondo è famoso, anche la Chiesa è famosa. Amen. La Chiesa deve essere famosa per Cristo. Amen. La Chiesa è Centre d'Impact Chrétien, ICC, dell'Apostolo Ivan Castano. Noi siamo stati veramente onorati. Siamo stati onorati veramente per questo programma. Veramente per questo programma in cui abbiamo fatto una settimana intera, dal 30 di giugno al 6 di luglio. Fratelli e sorelle, messi insieme abbiamo avuto circa più di 20.000 persone. Ogni seduta sono dai 4 a 5.000. È un onore per la Chiesa di Venigono, è un onore per la nostra comunità, perché eravamo veramente fra i grandi servi di Dio. Ci sono grandi servi di Dio che non si vantano, ma il loro lavoro si vede. E la Chiesa di Venigono fa parte. È il Signore. Noi non ci facciamo vedere per essere chiaro, ma è Dio che ci fa illuminare, è Dio che ci innalza. Il pastore e apostolo Ivan Castano veramente è un grande servo di Dio. Amen. Anche il fratello Yves Castano è un grande servo di Dio. Sono guide che guidano chiese 5, 6, 7.000 persone. Alleluia. Abbiamo il pastore Sanogo della Costa d'Avorio, il Vase d'Onore della Costa d'Avorio. Amen. Che abbiamo avuto la possibilità di essere invitati in quella chiesa, in Costa d'Avorio.
E abbiamo tanti pastori del Congo, che sia Kinshasa, che sia Congo Brazzaville. E abbiamo avuto un pastore dell'Inghilterra, se voi vedete anche, può essere anche sulle reti sociali e tutto, per entrare in quella chiesa, la coda, voi devi fare 3 km di coda. Anche a ICC la stessa cosa. Ma si dicono, ma cosa vanno a prendere lì? Perché c'è la parola, fratelli e sorelle. È una chiesa viva. Non sono chiese che fanno vedere il mondo. Non sono chiese attratti da qualche cosa. Sono chiese veramente attratti. Chiese guidate dal Signore. È questo. Alleluia. Noi dobbiamo cercare dove c'è la parola. Amen. Dove c'è Gesù. Amen. Dove c'è l'insegnamento. Amen. Non il denaro. Non ciò che brilla. Assolutamente. Veramente è stato veramente, vi dico, 6 giorni di benedizione e di miracoli. Alleluia. Perché lì c'era Gesù. Amen. C'era Gesù. Il tema della parola sorella mi trova Filippesi. Aspetta. Amen. Trovo il passo. Alleluia. Vivere per Cristo. Amen. Trovo il passo che mi devi leggere il passo in Filippesi 1:21. Filippesi 1:21, se qualcuno la può leggere. Alleluia. Filippesi 1:21. Che veramente siamo stati veramente al centro veramente di questa conferenza. Una conferenza internazionale, una conferenza di edificazione. Alleluia. Gloria a Dio. Infatti per me il vivere è Cristo e il morire guadagno. Amen. Vedete? Il vivere, il tema, il vivere è Cristo. Vedete? Il morire è un guadagno. Amen. È questo che la Chiesa deve focalizzarsi. Noi siamo qua per il Signore. Siamo qui veramente per insegnare che Cristo vive. Veramente, fratelli e sorelle, ringraziamo veramente Dio di questi bellissimi momenti. Amen. Che la Chiesa di Benogoni Inferiore, la benedizione che abbiamo preso lì, noi la versiamo su ognuno della nostra comunità. Dio vi benedica. Alleluia. Amen. Gesù. Proprio le nostre Bibbie, in primo Re, capitolo 3, versetto 16 a 28, cercherò di accelerare un po', così bisogna pregare. Amen. Prenderemo ancora delle serate di preghiera e cercare la faccia di Dio. Però se stato mi comunica, vi farò presente. Amen. Primo Re, se l'avete trovato 3, capitolo 3, 16 a 28, se l'avete trovato datemi un buon amen. Amen. Alleluia. Gloria a te, Gesù. Il giudizio è di Salomone. Allora 2 prostitute vennero a presentarsi davanti al re. Una delle 2 disse: permetti, mio signore, io e questa donna abitavamo nella medesima casa e io partorì mentre lei stava in casa. Il terzo giorno, dopo il mio parto, partorì anche questa donna. Noi stavamo insieme e non c'era estranei, non c'erano che noi 2 in casa. Poi durante la notte il figlio di questa donna morì perché lei lì si era coricata sopra. Lei, alzatasi nel cuore della notte, prese mio figlio dal mio fianco mentre la tua serva dormiva e lo adagiò sul suo seno e sul mio seno mise il figlio suo morto. Versetto 21. Quando mi sono alzati al mattino per allattare mio figlio, egli era morto, ma guardandolo meglio a giorno chiaro mi accorsi che non era figlio che io avevo partorito. L'altra donna disse: no, il figlio vivo è il mio e il morto è il tuo. Ma la prima replicò: no, invece il morto è il figlio tuo e il vivo è il mio. Così litigavano in presenza del re.
Allora il re disse disse, questo che è vivo è il mio figlio e quello che è morto è il tuo. E l'altro disse, no, invece il morto è il figlio tuo e il vivo è il mio. Il re ordinò, portatemi una spada, e portavano una spada davanti al re. Il re disse, dividete il bambino vivo in 2 parti e datene la metà a una e la metà all'altra. Allora la donna a cui apparteneva il bambino vivo, sentendosi commuovere le viscere per suo figlio, disse al re, mio signore, date a lei il bambino vivo e non uccidetelo. No, ma l'altro diceva, no sia mio né tuo, si divide. Allora il re rispose, date a quella il bambino vivo e non uccidetelo, lei è sua madre. Tutto Israele udì parlare del giudizio che il re aveva pronunciato ed ebbero rispetto per il re, perché vedevano che la sapienza di Dio era in lui per amministrare la giustizia. Fin qui la lettura della parola di Dio. Voglio andare velocemente con voi per capire la parola di Dio e poter insieme pregare. Ho detto che in questo mese di luglio per l'assenza di una settimana che eravamo all'estero, amen, alleluia, ma riprendiamo verso il santo e vedremo i giorni che Dio ci darà di pregare e di cercare la sua faccia. Invito la Chiesa delle Nazioni, Tesha Holy Church, di essere una Chiesa che non dorme, di essere una Chiesa che non mangia tanto, ma che sia una Chiesa, anche se l'ultimo non dice digiuniamo, preghiamo, ma che sia in te, come una persona che sa allenarsi, come una persona che sta attenta alla sua linea, perché ha dei vestiti che vuole ancora mettere, anche con l'età. Ci sono delle donne di 50 anni, 60 anni, che sono belli, tu non direi anche a questi anni, perché curano, non mangiano di tutto, curano il cibo che mangiano. Dammi un buon amen. Amen. Noi dobbiamo tenere conto subito in questo testo che io e te stiamo ascoltando e io sto meditando, che la Bibbia dice nel versetto 28, la sapienza di Dio era in lui per amministrare la giustizia. Questa sapienza il re Salomone lo ottiene non nel digiunare. Il re Salomone non ottiene la sapienza di Dio, alleluia, nelle veglie. La sapienza di Salomone che dice la scrittura qui, amen, alleluia, non è nella preghiera, è stato data a Salomone attraverso un'offerta. Non sentiti male quando hai offerto qualcosa a Dio. Non ritornare a dire, ma io questo ho dato a Dio. Ringrazia che Dio ha accettato la tua offerta. Riprendo. La Bibbia ci parla di un uomo e parla della sapienza di Dio. E se noi andiamo a leggere sempre il capitolo 3, noi vedremo come Salomone ottiene questa sapienza. Se noi leggiamo nel libro di Isaia, capitolo 11, 2, parla dell'intelligenza, della sapienza, della conoscenza, del timore e della forza. Dio dà la forza. Profetessa Fatima, io dormo, sul divano dormo e ogni tanto devo parcheggiare e dormo e mangio e dormo. Non è normale. L'nemico fa questo per toglierti le ore di pregare con il Signore, con tuo sposo, con tuo fidanzato. Osea 2, 16, 21. Salomone ottiene una sapienza che lo usa in questo testo che io e te stiamo ascoltando. Una sapienza divina, una sapienza che non è umana, una sapienza che non è che ha una laurea o se ha fatto l'università, è una sapienza divina, va oltre il ragionamento umano. Ma come lo ottiene? Nell'offrire a Dio. Salomone va a offrire l'olocausto a Dio. Salomone va, la Bibbia non dice che ha vegliato, la Bibbia dice che non parla che ha digiunato. La Bibbia non dice che no. La Bibbia dice che Salomone, il re, ha offerto 1000 olocausti. Allora nell'offrire
io ricevo altro che. Amen. Posso ricevere dei doni, sì, ma tante volte non siamo insegnati nell'offerta, nelle nostre decime. No, io lo davo, ma adesso non me la sento per quello che guadagno poco. Io e te quando si tratta di dare la decima, quante calcoliamo. Ma poi come pagherò? Signore, te la do, però mi raccomando, Signore, mamma mia, poi quelli faranno la fila, poi io non ho la mia, sai che cosa dirà la proprietà? Io non ti dico niente. Anche io combatto per dare la mia decima, dammi una me, perché sono umana come te. Alleluia! Salomone ottiene una sapienza e lo usa in questo testo in modo straordinario. E questa sapienza apre altre porte. Sappiamo della regina d'Etiopia. Vieni per che cosa? Perché ha udito parlare della sapienza di Salomone. Ma Salomone lo ottiene nelle offerte. Fece un'offerta a Dio. Davide dice: non offrirò a Dio ciò che non mi abbia costato nulla. Siamo stati insegnati a fare con tutto il rispetto, banco alimentare. Sono cose buone, ma quanto la tua offerta è dentro? Cos'è che tu dai del tuo? Perché quello che Dio vuole non è che dice di no al banco alimentare, ma quello che Dio cerca in mente è qualcosa tuo e mio. E nelle nostre offerte c'è il nostro sangue. Vedete Fatima, sì, il sudore dove esce? Esce da che cosa? È dai buchi della pelle. E lì cosa c'è? Non c'è sangue. Chiudo questa, prendiamo nel versetto 24, nel cuore della notte prese mio figlio dal mio fianco mentre la tua serva dormiva. Israele, mentre tu e io dormiamo, l'inimico ruba. Attenta al testo che io e te stiamo meditando, affinché quando tu sarai figlio di questa chiesa, ascolterai l'uso che Dio ha stabilito su di te, per imparare le preghiere, per imparare la veglia, il digiuno, per cercare Dio mentre tutti dormono. La Bibbia dice che devi vedere queste due prostitute, devi vedere queste due donne, queste due madri. Una va a rubare l'altra mentre cosa faceva? Dormiva. Oh, se sapessi io e te quanto siamo stati rubati mentre dormivamo. Perché mentre se sei nel gruppo di quelli che rubano, mentre tu stai rubando, uno ti sta rubando. Oh, dammi un po' a me. Se tu non sei tra quelli che rubano, ma tu sei quella che rubano, voglio dire che ti stanno rubando. Ma è un mondo così. Il mondo spirituale è un mondo vasto. Il mondo spirituale è un mondo che non hanno quello che tu hai. Perché ogni volta che io ti entriamo qui, ci sono dei doni che sono scesi stasera. E non lo porteranno tutti a casa. Solo quelli che sono presenti. Anche quelli che sono in diretta. Perché è spirituale. E gli angeli, per l'ordine di papà, sapevano chi sarebbe stata stasera qua. E il pacco tuo non è il pacco mio, non invidiare il mio pacco, perché il tuo pacco, e io non devo invidiare il tuo pacco, quello che è dentro è quello che tu ne hai di bisogno. Quello che io ho è quello che ho di bisogno. E tante volte puoi vedere il pacco dell'unto, ma quello dell'unto è più per la Chiesa. Amen. Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù. Attenta, tu che dormi tanto. Erano due donne in una situazione un po' particolare. Allora due prostitute, dice la scrittura. Ma anche in questa vita così umiliante, questa vita così complicata, c'era una che rubava anche l'altra. C'era una che cercava di rubare l'altra. E per quello che ti dico che è come una giungla. Mentre tu esci la notte per andare a rubare, e chi sa che quest'ora tu vai a rubare. E si prepara per rubare anche te. Oh Gesù mio. Oh Gesù mio, non mi fate parlare. Allora dovresti stare a casa a curare quello che tu hai. E tante volte tu pensi che sì, sono riuscito a prendere e tu non sai quanto hanno preso da te. Perché in questo mondo è un mondo spirituale. Sono uomini e donne spirituali che capiscono quello che sto dicendo ora. Alleluia. Nel nostro caso noi reclamiamo.
Nel nostro caso, come 1 Samuele 30, Davide va da papà e dice: papà, gli amalechiti sono venuti a rubare. Mo come si fa? Prende l'epoca. Tu nel nome di Gesù entri nel luogo santissimo. Perché Dio rivela comunque. Che guarda che ieri notte è russato troppo in Russia. Hanno preso questo e questo. Cosa fai? Reclama. Reclama. Il Signore te lo ridà. Questa è la bellezza di avere Cristo. Siamo protetti nel nome di Gesù. Alleluia. Lei assatisi nel cuore della notte, non del giorno, della notte. Il cuore della notte alle 3 di mattina, il cuore della notte alle 2 di mattina, il cuore della notte a mezzanotte, il cuore della notte. Ora l'empio va oltre, perché sai che tu non dormi, perché non prendi il sonno facilmente. Allora aspetta alle 8, alle 5, perché siamo negli ultimi tempi. Cosa bisogna fare? Si gira tutto ciò che Dio ti dà, anche se tu non la vedi nel sangue di Cristo. Si gira tutto ciò che Dio ti dà nel sangue di Cristo. Ma se io ho rubato, Cristo il suo sangue non me lo può coprire. Me lo copre se papà me l'ha dato mentre adoravo e digiunavo, pregavo. Non so se mi faccio capire. Ho fatto un'offerta a Dio. Ho visto donne offrire l'oro che avevano a Dio, per dimostrare a Dio che era la cosa più importante della loro vita. Sono donne e uomini particolari, potere sulle mie. Ognuno offre per attirare papà, ma Dio non rimane indifferente alle nostre offerte. Dio ama i donatori. Oh, Dio ama. Allora Davide lo capisce e dice: non darò qualcosa a Dio che non mi abbia costato nulla. Se io vado a fare banca alimentare, una cosa buona, voglio insegnare, non voglio offendere, ma vado a fare banca alimentare con il portafoglio del fratello Salvatore. Allora il costo di questo sacrificio non ha costato a me, io l'ho preso e l'ho dato a Tizia. Ma qualcuno questo ha pesato nel suo portafoglio, perché è un pensionato. Allora mi faccio capire. Dio guarda chi ha costato. Dio è un Dio giusto e non si può beffarsi di lui. In Galati la Bibbia lo dice. Allora vogliamo insegnare come guida, anche se è dura, di dare, che il nostro portafoglio si apre per le bollette di papà, che il nostro portafoglio si apre per l'avanzamento dell'opera sua. Gli americani hanno capito, investono tanto denaro nell'opera di Dio e guarda come sono. Chi era quella moglie che dice non avere a che fare con questo uomo innocente? Chi era? Pilato. Era Pilato. La sua moglie offriva per l'opera di Dio. Mi capite? È per quello che tu ti puoi vedere che è una situazione bizzarra, ma è sempre in piedi. Ma Signore, ma quella è lì, perché tu non sai quanto offre a Dio. Dice che non si può toccare Tabita. Le vedove cominciano a piangere. Ci sono dei uomini e donne che non si può toccare. Perché vedi, quando Davide pecca e conta i suoi soldati, il profeta va a dire ancora che hai peccato, hai 3 scelte. Davide sceglie di cadere nelle mani di chi? Dei suoi nemici? No. Carestia. Cosa sceglie Davide? Dio. Perché dice che è misericordia. Ma neanche un cane è stato toccato alla casa di Davide. Dio ha cominciato a colpire tutto Israele. E Davide poi dice: no, Signore, prendi me, i miei figli. Loro non c'entrano. E perché Dio non tocca Davide? Chi suonerà? Chi scriverà i salmi? Chi canterà nel cuore della notte? Chi offrirà delle lodi? Chi darà da mangiare ai poveri? Chi farà del bene? Dio anche cura i suoi interessi, non solo io e te. Dammi un amen. Dio conosce i suoi interessi. Dio ha creato in mente, non conosce i suoi interessi. Certo che Dio conosce i suoi interessi. Versetto 21 dice: quando mi sono alzata al mattino per allattare mio figlio, egli era morto, ma guardandolo meglio al giorno chiaro mi accorse che non era il figlio che io avevo partorito, perché aveva 3 giorni di vita. I bambini solo un giorno cambiano.
I neonati in 3 giorni il voto cambia. Non è più quel neonato che è uscito nel grembo. Io ne ho avuto 4, te lo posso dire, altro che. Allora lei si rende conto che questo era troppo neonato, non era il suo. È per quello che le gravidanze non vanno tolte. Non dire che no a 2 settimane, 1 settimana, all'anima. Ha già l'anima, il problema è che ha l'anima. Il problema non è che perché non è ancora la testa, la gamba, è tutto come se non è un essere umano. Il problema mio e te è perché ha l'anima. E l'anima grida all'orecchio di papà. E quello è il nostro problema, vedere solo le mie. No, ma perché dovevo cambiare la casa, poi la macchina era piccola, poi non sono ancora sposata, però mettiamo tutte in conclusione che quello che ha una settimana, 2 settimane, Dio l'ha dato l'anima. È l'anima che parla, è l'anima che chiede giudizio contro di te e si digiuna, si prega, si digiuna, si prega, perché devi confessare e devi chiedere che cosa? Perdono. Perdono. Non essere orgoglioso, non dire no, ma profetessa, no, ma io sono una cristiana, ma io non ho queste cose, oh, lascia stare. Tutti veniamo da lontano, dammi un amen. Io ho imparato a non sentirmi grande davanti a Dio, a sentirmi indegno e chiedere la sua misericordia. Signore, tu vedi tutto. Non c'è qualcosa su questa terra che tu non hai visto oggi. Sì, io l'ho fatto, ma mi ravvedo, mi pento. Non lo farò più, perdonami. In quell'istante che tu hai quella preghiera, il sangue di Cristo cancella. Prego per una donna, ero molto stretta all'inizio dell'opera, molto. Mamma mia. Alla fine si è messa in visione, non so se avete visto i nostri volantini della grazia. Chi l'ha già vista? Mamma mia, mentre predicavo il Signore l'ha messa gigante così. Tutti nel senso, perché papà ha messo il volantino di grazia così grande? Ha detto che vi dite che lui salva per grazia. Ero molto rigida. E il Signore mi ha detto no, profetessa evangelista Fati. Io salvo per grazia. Perché sapevo che nel prendere la Santa Cena in modo sdegno non ricava bene. Ho detto che siamo un ministero profetico evangelista. Il Signore mi ha detto comunque è una grazia. Lascia che prendono. Perché io li perdono, li libero, li ristoro attraverso la Santa Cena. E allora cominciate ad essere un po' elastica. Oh, dammi una mano. Israele, se io ho peccato, Signore, io l'ho fatta. Tu sai dove mi hai tratto. Queste 2 donne erano delle prostitute. Ho visto una casa, era piccola per cogliere quel filo. Signore, la macchina, io già non lavoro, facciamo appena finire il mese. Ma ogni vita che Dio dà è Lui che lo cura. Signore, ho fatto delle cose brutte. Ho fatto per avere potere. Dammi un amen. Ma mi ravvedo. Perdona. Io non lo farò più. Non lo farò più. Voglio imparare a camminare con te. Dio ti perdona. Una ragazza seguivo, ho detto io ti seguo. Però io sono molto rigida come serva. Allora mi chiama, prima che ha combinato qualcosa. Già mi ho scritto, sapete, da profeta, dammi un buon amen. Dico, Signore, spero che non è quello che ho visto, perché se è questo io chiudo. Allora mi chiama, io prendo il telefono, e il Signore mi dice, calmati. Signore, io sono calma, le mani cominciano a... Signore, io sono calma! Già, deve ringraziare Dio che Signore, io sto dando il mio tempo. No, ma sei serva. Apre il telefono, dico, dimmi. Come adesso evangelista Fati, ma sei tu? Ho detto, sì, sono io. Cosa hai combinato? Anche se sapevo però che lo dicessi. E il Signore, il Signore mi dice, Fati, prega per lei che la perdoni. Voglio perdonare. Hai sentito cosa ha detto il Signore? Cosa ha fatto?
Fatima, se tu non preghi per lei non la posso perdonare. Prega per lei. Va bene, prego per lei. Ho capito il sentimento di Giona. Dammi una me. Metti il telefono che prego per te. Lei finisce di dire tutto. Alzo la preghiera. E in visione vedo Gesù. Vedo un agnello. Come stanno sgozzati. E quel sangue versò dovunque. Israele, non so se tu mi capisci. Dopo che ho finito di fare la preghiera, il Signore mi mostra cosa avviene. Per quello ti dirò, c'è unto e unto. C'è unto e unto. Dammi un buon amen. Quando ho finito di pregare per questa ragazza, vedo un agnello spossato, immolato. E vedo il sangue dovunque. Vedo una mano che versa quel sangue, versa quel sangue, versa quel sangue. E dice, Fatima, l'ho perdonato. Io ho detto, per non piangere nel telefono perché sono unto di Dio, dico, scusami, posso richiamarti? Ero nella mia stanza, cado e comincio a piangere. Piango, perché per me lei non era perdonabile. E capite? Israele, ma per Gesù sì, lei era perdonabile. E lui era pronto a dire, lascia, togli, vai fuori da quella sporchizia, vieni con me. Ho visto cosa vuol dire l'agnello immolato. Lei mi bombardava, profetessa, mi manda 10 messaggi. Oh, se uno non ti risponde, calmati un po', no? Dammi un amen. Allora ho preso il telefono e ho detto, Dio ti ha perdonato. Ma ha pianto come una bambina. Poi ho detto che non faccio più per vedere davanti. Se sapete se ero io, croce già. Avevo già cancellato il cellulare, dammi un amen. Oh, anche tu lo fai, non guardarmi strana. Cancellato su WhatsApp, su Facebook, dammi un amen. Ma Gesù non lo fa. E ora che io e te lo amiamo, perché ci ama veramente. Israele, tanti sono stati venduti dalla mamma, tanti sono stati venduti dal padre, tanti sono stati venduti dalla zia, dallo zio. Poi che vado avanti, ma chi ci ha riscattato? Un solo uomo, Dio, si chiama Cristo Gesù. Se io e te perdiamo lui, abbiamo perso tutto. Allora quella donna si rende conto che 3 giorni, vedete, tra Giovanni e Gesù quanti mesi c'era di differenza? Sì, questo è il diploma. Quanti mesi c'era? Elisabetta era incinta in quanti mesi, poi Maria è rimasta incinta del nostro re. Quanti mesi? 3, 5. Quanti mesi? 5, 6. 6 mesi. Leggi la Bibbia. 6° mese. Anche che il 6, profeticamente la cifra 6 parla della cifra dell'uomo. 6. Nei neonati sono importanti questi mesi. Mi capite? Perché lui è venuto solitamente a preparare la strada. Perché lui è l'amico dello sposo, mi capite? Mi capite, vedete, sorelle? 6 mesi. Versetto 22. L'altra donna disse, no, il figlio vivo è il mio e il morto è il suo. Ma la prima replicò, no, invece il morto è il figlio tuo e il vivo è il mio. Così litigavano. Chi poteva giudicare qui? Il giudizio umano non poteva giudicare qui. Ci voleva l'intelligenza, la sapienza di Dio. E per quello che avere nei 5 ministeri, il profeta, non so se è un profeta, ha detto dei doni. Ma quando noi leggiamo in Efesini e quando eravamo in Francia ha detto dei doni, non sono dei doni, sono dei ministeri. Efesini 4:11 sono dei ministeri. I doni si trovano in 1 Corinzi 12. Quelli sono i doni di guarigione,
doni di parlare altre lingue, doni di profetizzare, doni di interpretare, doni di miracoli. Mi capite? Questi sono dei doni. Ma nei Efesini 4:11 sono dei ministeri. È buono che la Chiesa abbia 5 ministeri. Non è perché io ho i ministeri che io devo, come si dice in italiano, guidare la Chiesa. No! Io posso avere il ministero profetica, ma Dio mi chiama a sostenere l'unto di Dio. Mi capite? Io posso avere il ministero evangelista, ma Dio non mi chiama a guidare. Perché quando noi ci mettiamo alla guida, i giganti della tua famiglia, che da quando sei nato non hai visto, escono per reclamare la tua vita. Non so se parla qualcuno. E Dio libera quelli che Lui ha chiamato. Quando mi hai capito? Tanti profeti, tanti unti sono caduti. Perché sono stata affascinata di vedere il ministero profetico. O affascinata di un evangelista. Hai già visto un evangelista che predica la parola? Conoscete la sorella Anna di Saronno così? Ci siamo incontrati al mercato. Poco! Predicavo la parola, lei è rimasto così. Io ti seguo su Facebook, ho detto amen. Predica la parola come se c'è acqua in bocca. Ma tutto non viene da noi, vero? Devi guardare che il Gesù Santo è bello. Dammi un amen. Ma predichi come se sei davanti al pulpito. Perché siamo attratti di qui? I mercati ci sono tanti posti che si può predicare. Noi non dobbiamo essere attratti da noi, dobbiamo essere attratti a Gesù. E se non ci ha chiamato, non andare, figlio mio, figlia mia. Qua ci sono delle battaglie. Se tu leggi la scrittura, Dio va da Giacobbe e dice: vai a casa di tuo padre che io ti benedirò. Dove era la casa di suo padre? Dove era la casa del padre di Giacobbe? Betel. Gli angeli escono per proteggere Giacobbe perché era obbediente alla parola. Quando Dio ci chiama a curare l'opera sua, ci sono tante rivelazioni. Ma se Dio non ci ha chiamato e ci piace, bisogna stare attenti a esponersi. Perché ognuno di noi abbiamo i nostri giganti. Ogni famiglia, ogni cognome e nome ha il suo gigante. Perché Dio, per benedire Giacobbe, bisogna cambiare il nome Giacobbe. È Dio, dai, è Dio, no, ma è Dio, no, ma è Dio, è la cosa di Dio. Ma lascia, no, Signore, no, bisognava cambiare Giacobbe a Israele. Io non so se parlo una vita stasera. Perché Dio, che è Dio, padrone di ogni cosa, deve cambiare il nome Giacobbe, solo il nome. È già grande. Giacobbe era già grande. Giacobbe era già marito di 4 donne. Dai, fa niente. No, il mondo di Dio non è così. Tante volte può essere attratto. La profetessa Fatima. E no. Se Dio non mi aveva chiamato, io qua non venivo. Te lo dico chiaro, tondo. Io qui, mio marito lo sa, non venivo. Non sono attratto. Io sono attratto di Gesù, perché tu puoi vedermi qui, ma io non ho Gesù, ma quello che io voglio è Gesù. Non questo pulpito, io voglio Gesù. Mosè lascia la casa di Faraone, cerca Dio. Israele, io e te dobbiamo essere attratti a Dio. Ci sono dei grandi predicatori che quando predichi fai la bocca così e devi aiutare la bocca così. Ma non è quello. C'è di più in questo ambiente. Tanti unti pensano che le donne sono attratti al pulpito. Guarda la vita di una donna. Lavora come l'uomo, alla casa, ai figli. I sentimenti che la donna ha non è come quello dell'uomo, con tutto il rispetto. Perché la donna è madre. E la donna fa tanto. Perché deve fare andare avanti la casa e deve portare lo stipendio a casa. Deve preoccuparsi di tutti i vestiti della famiglia. Non è un gioco. E se è uno, non sei né uno con tutto il rispetto. 2, ma è 2, ma ne è 4. E sono tutte donne. E quanti bucati fai al giorno? Più il marito. Più il marito. Poi fai il tuo culto e poi vai a casa.
Veramente. Non è peso, non devi vegliare, non devi digiunare, mangi come vuoi. Non hai attacchi. Studio di famiglia, studio di sangue, studio di riclamazione. Ehi! Di bene, chi se lo va male? Gesù, io non sto scoraggiando. Ma se Dio che ti ha chiamato, ti posizionerà. Sii attratto di Gesù. Sii attratto ai poveri. Sii attratto alle vedove. Sii attratto agli orfani. Sii attratto al bene. Anche se hai ricevuto il male, convertila in bene. E poi se il ministero Dio l'ha messo prima o poi, Dio stesso pianificherà ogni cosa. Ti ritroverai. Israele. Noi possiamo avere il ministero. Allora lo faccio capire. Efesini 4:11. Ma Dio non ci dà di guidare, non so lo faccio capire. Ma siamo un sostegno, siamo un appoggio. E Dio si usa tanto di quei appoggi. Tra Giosuè e Mosè, chi è stato più benedetto? Chi è entrato in Canaan? Oggi siamo in ferie, colpa del sole. Tra Mosè e Giosuè, chi è entrato in Canaan? Giosuè. Mosè è entrato in Canaan? No. Non c'è un uomo sulla faccia della terra che è stato usato come Mosè. Non ce n'è. Che ha visto la schiena di papà, che finisce di fare papà, il suo volto è tutto luce, ma non è entrato in Canaan. Chi è entrato in Giosuè? Ci sono dei fratelli e sorelle in chiesa, la loro casa in cielo è più di quello dell'unto di Dio. Non volete far parlare? Riprendo. Ci sono dei unti di Dio che hanno l'unzione. E grazie a Dio ci dà a tutti noi con la sua misericordia. Quando dicono a quello lì sulla sedia a rotelle, alzati e camminano. Ma ci sono dei fratelli e sorelle nella chiesa, la loro casa in cielo è più di quello dell'unto di Dio, con tutti i miracoli che manifesta attraverso il suo sangue. E a un unto arriva, dice, voglio vedere la mia casa. Tu non hai ancora visto la tua casa, dillo a papà che ti mostra la tua casa. È tuo marito o no? Se tu e tuo marito oggi non ti mostra la casa che dovete andare a vivere dentro, sì o no? Devi vivere Cristo, In cielo tutti vivono Cristo, qui dobbiamo vivere Cristo. Allora il Signore lo porta e lo mostra la sua casa. E tra le case avete la casa di una sorella più bella. Bellissima. Tutte oro. Dice, Signore, io ho fatto di non dormire, tutto questo è diventato nero. Questa cosa fa? C'è la casa più bella della mia casa. Io che sono l'unto di Dio. Era arrabbiato con il Signore. Io vengo, digiuno, sono sempre fuori in missione, lascio i miei figli da soli, mia moglie. E questo come è passato? E questo come ha fatto? Questo come ha fatto? E perché è la casa più bella della mia? Signore, non è giusto. No, io sono lasciato finire di lamentarsi bene. Se sono alla chiesa, hai finito? Dice, no signore, non è inaccettabile. È perché tu sei un Dio lenta a dire. Ricordate, ma lei cosa fa? Questa cosa fa? E in più è su una sedia a rotella, non fa niente. Sarà su una sedia a rotella. Fisicamente, non parlo spiritualmente. E il Signore dice, vieni, lo prende e lo mostra. Questa donna non dorme, prega per l'ordine del suo santo. Lei deve pregare solo per l'unto. Il Signore non l'ha chiesto di pregare per i fratelli, no. Lei digiuna e prega per lui, affinché l'unzione che è in lui sia di più. Allora il Signore lo prende nello spirito, l'ha fatto anche con Paolo. Paolo è salito fino al terzo cielo. Mi capite? Paolo è salito fino al profeta, ha fatto sì, Dio può vedere il spirito e mostrarti le cose in cielo. E se sei trattato le cose di questo mondo, dammi una me. Allora lui va e vede, e lei comincia a pregare, comincia a chiamarlo per nome. Signore, domenica, che l'unzione. Lui sente lei che piange. Signore,
Signore, allontana dalle tentazioni, allontana dalle sorelle che vengono a tentarlo, Signore, così e piange, Signore, ti prego, Signore, portalo. Lui fa così. E passa tutto il tempo a pregare per me. E lo Spirito Santo dice sì, quello che lei ha più di te. Qualcuno mi capisce? Non è mai salito sul pulpito, non ha mai predicato. La Chiesa non sa neanche della sua esistenza. Ma l'unto chiede al Signore di vedere la sua casa. Era un periodo di digiuno e preghiera. Dio la mostra. Allora la domenica questa sorella spinge la sua sedia rotta e lei entra in chiesa. Amen. Alleluia. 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 E spinge la sua sedia a rotella e entra. Quando entra, lui l'unzione scende, perché l'unzione non è che scende così, scende per l'ordine del suo santo. E dice che io voglio pregare per te che tu cammini. Quando impone la mano alla sorella dice no. E lui dice perché? Dice no. Non vuole che tu preghi che io cammino. E lui dice perché? Il Signore è qui, lo Spirito Santo è qui. Lo Spirito Santo è qui, ti può far camminare se io pongo la mano su di te. E lei dice no, non pregare per me, se no chi pregherà per te? Lui piange, lei comincia a piangere, lo Spirito Santo riempie la chiesa. Se tu fai che io cammino, io non potrò più pregare per te. Perché comincerò a voler vivere, comincerò a voler fare altre cose che intercedere per te. Lui cade nel pianto, tutta la chiesa, l'unzione è scesa ancora. Tutta la mi chiederà che lei cammina, no, lei non cammina. Alleluia, lei non cammina. Alleluia, lei non cammina, ma lei ha la casa più dell'unto di Dio. L'obiettivo è davvero quello che è lassù. Chi pulisce la casa di Dio è come chi predica. Chi evangelizza è come chi predica. In Marco 16:15 ha detto cosa ha detto? Andate e non ci siete stasera con me. Andate e predicare. Marco 16:15. Predicate l'Evangelo. Predicate. Noi dobbiamo predicare. Non è qua. È avere il cuore di Gesù. Maria entra nella casa di Simone. Maria non aveva casa. Maria non aveva l'onore di Simone, fariseo. Ma Maria prende tutta la benedizione che era, il Signore era entrato con quelle benedizioni. Il Signore entra con delle benedizioni. I pacchi che io e te prendiamo lascia stare. Ma l'amore che io e te abbiamo per Dio, il balsamo, le nostre offerte, le nostre decime che noi portiamo delle benedizioni straordinarie. Non so come spiegarvelo in italiano. Maria entra. Simone dice se lui era un profeta avrebbe saputo che tipo di donna era, perché chi era? Era una prostituta, come queste due donne. Ma lei porta tutta la benedizione che era per Simone. Simone non lo ottiene per mancanza d'amore. Simone non ha dato acqua per i piedi di Gesù. Gesù voleva un bacio, Simone non l'ha dato. Simone voleva assicurarsi se lui veramente è un figlio di Dio e come mai fa questi miracoli. Vedete Fatima, voglio vedere chi sei, voglio analizzare un po'. No, c'è di più in me. Il più è Cristo. C'è di più. Ti sembra mostrato una parte del mio in te. L'altra parte valuta ancora. Se tu puoi ancora ricevere da me. Non te lo dà. Finché tu non, anche tu superi delle test che lo Spirito Santo ti dà. Il re ordinò, portatemi una spada. E portarono una spada davanti al re.
Il re disse: dividete il bambino vivo in 2 parti e datene la metà all'una e la metà all'altra. Vedete cosa avviene? Versetto 26. Allora la donna a cui apparteneva il bambino vivo, sentendosi commuovere le viscere per suo figlio, disse al re: mio signore, date a lei il bambino vivo e non uccidetelo. No, ma l'altra diceva: no, sia mio né tuo, si divida. Allora il re rispose: date a quella il bambino vivo e non uccidetelo, lei è sua madre. Lei è sua madre. Oggi Cristo parla a te, a me. Tutto ciò che l'nemico ha messo di morte nella tua vita ti prenderà un 5 minuti e poi è tardi, dovete andare a casa. Pregherai e dire: Signore, mentre dormivo, Signore, mentre ero distratta, tutto ciò che l'nemico ha messo di morte in me, che questa sera tu la togli. Il Signore ha detto: non è la durata della preghiera, è la preghiera che sale lassù, è la preghiera con la parola fatta con il cuore. Israele, Dio funziona. Il Dio che io ti predico funziona. Amen, alleluia. Noi vediamo, prendiamo velocemente Giovanni 11, leggiamo 21, e saltiamo, leggiamo 23, 25, ho segnato anche 26. Qualcuno che prende Giovanni 14, 6, saltiamo, leggiamo 12, poi ci alziamo. Giovanni 11, 21. Marta dunque disse a Gesù: Signore, se tu fossi stato qui, mio fratello non sarebbe morto. E 23, 25. Gesù le disse: tuo fratello risusciterà. Marta gli disse: lo so che risusciterà nella risurrezione dell'ultimo giorno. Gesù le disse: io sono la risurrezione e la vita. Chi crede in me, anche se muore, vivrà. 26. E chiunque vive e crede in me non morirà. Amen. Mai. Sì. Allora noi dobbiamo ottenere questo. Leggiamo prima Marco 5, 21. Marco 5, 21 a 23. Marco capitolo 5, 21 a 23. Leggiamo 39 a 42. Sì, ce l'ha. Poi leggiamo per l'ultimo Giovanni 14. Marco 5, 21 a 23. Gesù passò di nuovo in barca all'altra riva e una gran folla si radunò attorno a lui ed egli stava presso il mare. E uno dei capi della sinagoga, chiamato Jairo, venne e vedutolo gli si gettò ai piedi e lo pregò con insistenza dicendo: la mia bambina sta morendo, vieni a posare le mani su di lei affinché sia salva e viva. 39 a 42, 21 a 23, poi 39 a 42. Entrato disse loro: perché fate tanto strepito e piangete? La bambina non è morta, ma dorme. Ed essi ridevano di lui, ma egli li messi tutti fuori, prese con sé il padre e la madre della bambina e quelli che erano con lui, ed entrò là dove era la bambina. E presala per mano e disse: Talita cum, che tradotto vuol dire: ragazza, ti dico, alzati. Amen. Leggiamo anche Gioele 2, 25, poi l'ultimo Giovanni 14 ce l'ha, lo tieni sempre. Gioele 2, 25. Ce l'ha velocemente. Gioele 2, 25. Vi compenserò delle anatre divorate del grillo, della cavalletta, della locusta e del bruco, il grande esercito che avevo mandato contro di voi. Amen. Anche sono degli eserciti che Dio può mandare contro di noi. Qui è Israele, non è i Moabiti, i Filistei, i Gebusei, i Titi, no, era Israele. Amen. Lei alzatasi nel cuore della notte. Durante il cuore della notte quante cose hai perso,
quante cose ti hanno rubato, quante cose ti hanno tolto, quante pratiche ti hanno fatto. La soluzione è Gesù Cristo di Nazareth. Devi soltanto essere vero con Lui, ma non per Lui, per me e per te. Alleluia. Devi soltanto dire: Signore, io lascio tutto per te, aiutami. Nessuno può toccarti. Balaam dice: non posso imprecare se Dio non è imprecato. La Bibbia dice in Genesi 12, amen. E chi benedice Israele è, versetto 2. Chi benedice Israele è, versetto 3. Chi benedice Israele è benedetto. E chi maledice Israele è Maledetto. Questi due popoli Gesù ne ha fatto uno. Galati 3, 14. Gesù ci ha portato nel seno. Spiritualmente noi discendiamo da Abramo. Allora chi si alza ti impreca, si sta automaledicendo, non può maledirti. È per quello che se io e te siamo veri con Cristo, noi siamo a posto. Israele, io credo a un Dio che non arriva mai in ritardo. Io credo a un Dio che non ha deluso Noè. Io credo a un Dio che non ha abbandonato papà Abramo. Io credo a un Dio che non ha dimenticato Isacco. Io credo a un Dio che non ha lasciato Esther con i suoi 3 giorni di digiuno. Io credo a un Dio che non ha lasciato Giuseppe nella prigione. Io credo a questo Dio della Bibbia. O io credo in Lui, o io non credo in Lui. O io do tutto a Lui, o io mi ritiro di Lui. Io ho deciso di lasciare tutte le adorazioni di casa di mio padre e di mia madre. E io ho deciso di servire Lui, cosa quella che cosa. Ho una sola vita, non 2. E io dico: io scelgo te, Signore. Chiunque si alzerà contro di me. Solo se io non ho te. Ma se io ho te, alzati. E fin qui il Signore si è alzato. Anche quando non capisco determinate cose, Signore, sono io se non sono tuo. Solo se io ho portato nella tua casa, nella mia intimità, un fatto straniero. Ma se io sono stato fedele a te, alzati. E sei sempre alzato. È per quello che se io e te zoppichiamo, perdiamo io e te. Non sappiamo se servire Baal o servire Gesù. Come mi capisce? Mi capite? Stiamo andando avanti, stiamo salendo su. Ma se io e te diciamo: Signore, ho provato tutto quello che io e te abbiamo fatto con Baal, cosa ci ha dato? E preghi Dio che Baal non ti dà un marito, se no sei una donna rovinata. Perché Baal non dà le cose gratis. Mammone non dà le cose gratis. Quando i demoni visitano. Lascia stare, non devi parlare. È Dio che dà gratis. E chi viene a cercare gravidanza, quando rimane incinta non viene più. E chi viene perché cerca lavoro, non trova lavoro perché l'uomo forte ha chiuso il lavoro, il Signore apre e va. E chi viene perché vuole sposarsi, trova il matrimonio e va. Ma vuol dire che non hai capito niente. Oh, c'è una sorella che dice: no, noi non li aiutiamo più, siamo in una chiesa in visita. Ho detto: perché? Perché poi quando Dio gli dà quello che loro vogliono, se ne vanno. E ho detto che se ne vanno e ti lasciano Gesù. Ma tu hai avuto tutto, dammi una me. Per marito tu lasci Gesù. Per parto tu lasci Gesù. Tu sei uscito nel grembo di tua madre con tuo marito, tua moglie e i tuoi figli. Oh! È Gesù la cosa più importante. Amen. Leggiamo. Cosa abbiamo detto? Giovanni 14,6, poi Settembre 12. Amen. Sì. Gesù gli disse: io sono la via, la verità e la vita. Gesù ha detto che lui è la via, la verità. La verità e la vita. E l'ultima cosa ha detto che lui è La vita. Lui è la Vita. Gesù è la Vita. Gesù cos'è? Lui è la morte o lui è che cos'è Gesù? La vita. Allora tutto ciò che è morto da quei suoi bagagli ora, di nel nome di Gesù. Perché io ho rinunciato a Dio della morte, ho accettato il Dio della vita. Amen. Diamo un amen 3 volte. Amen. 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 Versetto 12. Nessuno viene al Padre se non... 12. Versetto 12? Sì. Amen. In verità, vi dico che chi crede in me farà anche le opere che faccio io e ne farà di maggiore, perché io me ne vado al Padre. Amen. Leggi 13 e 14, è bellissimo anche.
insieme al capitolo 6. Amen. E quello che chiederete nel mio nome, io farò affinché il Padre sia glorificato nel Figlio. Se mi chiederete qualche cosa nel mio nome, io lo farò. Amen. Andiamo a starci 5 minuti di Signore, tutto ciò che durante il cuore della notte che hanno portato di morte nella mia vita, che hanno proclamato sul mio nome e cognome. Padre, tu la togli perché io ho accettato il Dio della vita. Io ho accettato il Dio della vita. Dillo, profetizza, figlio d'uomo, profetizza 5 minuti sulla tua vita, che tutto ciò che avevano portato morto, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù, riceve vita, riceve vita. I tuoi rapporti amichevoli, tutto ciò che era problemi, morti, riceve vita, nel nome di Gesù. Il tuo greco riceve vita, i tuoi finanze riceve vita, la tua mente riceve vita, il tuo rapporto sentimentale riceve vita, la tua intimità matrimoniale riceve vita. Oh, dammi un buon amen. Sia durante la notte, il cuore della notte, tutto ciò che l'nemico, vediamo queste due prostitute, erano in una situazione bizzarra, ma c'era una più furba, una che aveva ricevuto il male e voleva attribuire sia tutto ciò che è molto male, che avevano portato nella mia vita. Padre, non so, un membro della mia famiglia o amica, collega di lavoro, io chiamo la vita qualche minuto. Io chiamo la vita, Signore, io chiamo la vita. Io chiamo la vita, Signore, nel nome di Gesù. Io chiamo la vita, Signore. Prego, Amen. Prego io per voi, Signore. Vogliamo lodarti, adorarti e benedire. Lodare Dio quando le cose ti vanno bene, oh che buono è. Lodare Dio quando nella vita non hai problemi, è cosa buona. La vita. Gesù sta dando la vita. Io vedo la tua vita fiorisce, amen, nei fiori. Sapete che il fiore attira? Il fiore attira chiunque, nonni, bisnonni, giovani, non lo so, metti di età. Il fiore attira tutti, così la tua vita diventa, alza, canta. E lo Spirito Santo si manifesta dentro di me. Lodare Dio quando le cose ti vanno bene, oh che buono è. Lodare Dio quando nella vita non hai problemi, è cosa buona. Però io ti lodo Anche col cuore affranto, e lo Spirito Santo si manifesta dentro di me. Però io ti lodo anche con cuore affranto e lo Spirito Santo si manifesta dentro di me. Tu che mi segui in diretta e senti da vita tutto ciò che durante il cuore della notte ti è stato rubato dal nemico. Abbiamo visto queste due donne e ti è stato attribuito la morte, ciò che è morto, tutto ciò che è morto stasera cessa attraverso la predicazione della parola che è uscita dalla bocca di Dio. Io proclamo in qualità dell'unto, servo di Dio Altissimo, la vita. Tu vivrai, il tuo cuore gioirai. Amen, alleluia. Tu testimonierai che ho ascoltato una predica, ho creduto a quello che la serva di Dio ha predicato, la mia vita è cambiata. Ciò ti avverrà nel nome di Gesù. Padre, ti affido la notte che stiamo per entrare. Preghiamo di svelare i tuoi figli che è in vacanza. Padre, aiutaci a non mangiare tanto, ma cibarci, perché hai detto non soltanto di pane vivrà l'uomo, ma della parola di Dio che proviene dalla tua bocca. Signore, metti in noi la tua parola. A te la certezza, ti chiediamo un perdono. Tutto ciò che hai visto che abbiamo fatto, l'abbiamo fatto. A nostra vergogna, ti chiediamo un perdono. Abbiamo fatto ciò che è male. Padre, chi è nato in quel male, chi è stato chiamata, papà, chi è stata arruolata, chi, Signore, si è lasciato trascinare. Noi chiediamo perdono. Noi lasciamo tutto per te. Lava il nostro vita con il tuo sangue. Liberaci, Signore, proteggici. Ci affidiamo a te. Vogliamo fare sul serio. Signore, c'è chi potessi cadrà. Ti prego, falli sentire il peso. Che le cadute prima erano cose normali. Che si sente male delle sue cadute affinché non zoppica più.
perché in te c'è di più. Tu nella Bibbia non sei mai arrivato in ritardo, non hai mai abbandonato, deluso. Siamo sempre noi che ti abbiamo deluso, abbandonato, tradito. Ma Signore, che ognuno di noi, la nostra vita, come hai detto a Satana di Giobbe, hai visto il mio servo Giobbe, che tu possa presentarci così, base d'onore, base che tu porterai nelle situazioni di onore, di benedizione. Padre, ci affidiamo a te, rimani con noi, Padre. Nome di Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Amen. Pace a tutti. Noi siamo qui domani, non ci sarà la diretta, sarà la predicazione sul nostro canale YouTube alle 5 di mattina. Domani, giovedì, abbiamo il nostro gruppo di intercessione, digiuno e preghiera. E venerdì abbiamo il nostro culto. Vi abbracciamo nell'amore del Signore. Se non siete lontani, siamo alla Chiesa delle Nazioni, Holy Church, provincia di Varese, regione inferiore e superiore. Potete venire a pregare, prenderemo anche in questo settimo mese, che è il settimo mese, un mese di benedizione. Dobbiamo profetizzare, dobbiamo proclamare. Amen. Avremo anche dei eventi bellissimi. Ci affidiamo a Dio e vedremo le cose gloriose. Dio vi benedica. Venite fisicamente. Dio vi benedica. Pace a tutti.